Porca puttana maledetta, tutti possono avere una manda, tutti, lo scopino, l'idraulico, tutti quanti. Un deputato o no? Un deputato o uno stronzo? Noi ce l'abbiamo scritto qua che siamo stronzi, tutti quanti ci guardano sempre a noi, ci guardano. Oh caro onorevole bottistori, chissà l'è come si diverte. Un par di palle mi diverto io, non riesco mai a fare niente, non riesco. Che ne sanno gli elettori? Quelli mettono la crocetta sulla corsa e si salvano. I cavolo sono i nostri, i deputati, che siamo sotto i fucili pundeti di tutti quanti.